Racconto Salmastro di Saraguasti. Sono uno squalo sdentato e lo sono per un motivo ben preciso. Sono sempre stato curioso e da sempre amo pattugliare i fondali in cerca di novità. Fu così che trovai la sirena bianca e me ne innamorai. La vidi sopra di me, in controluce, sotto le increspature delle onde placide. La sua coda sembrava del tutto quella di uno squalo femmina, solo che, ecco, aveva la parte superiore molto diversa. Ed è quella che deve aver visto il pirata Sette Mari, da quel noioso galeone che faceva la spola tra le scogliere. Sempre la stessa rotta, non c'era pinna che tenesse. Lui vide quella parte del corpo della sirena bianca a me del tutto nuova e poi viceversa la sua splendida e naturale pinna caudale, rimanendo a bocca aperta come uno stupido stoccafisso. Ero geloso, a tal punto che al posto del cuore avevo un pesce martello e lo fui ancora di più quando vidi il pirata Sette Mari impegnato a incastrare una pergamena nella bottiglia, affidando poi alle onde il compito di arrivare alle braccia candide della sirena bianca. Io detti un colpo di coda possente e mi interposi sulla traiettoria, afferrando la bottiglia e, ahimè, causandomi la rottura dei miei affilati e bellissimi denti. La sirena prese tutto questo come un atto d'amore, che aveva tutta l'intenzione di proteggerla, e da allora non fa che ricambiare, preparandomi squisite mousse di merluzzo, e il pirata issò le vele iracondo e non lo vedemmo più. È da allora che lo chiamano Sette Mari.